Amore mio, mi manchi troppo, come vedi sei sempre con me, anche sullo schiavatore, sei sempre qui con me, sei sempre con me, anche qui nel camion, ti penso sempre amore mio bello, anche al lavoro, guarda qui ci sono anche le mutandine che mi hai lasciato prima di partire, che mi dà una grande carica prima di andare a lavorare. Francesca vedi, l'amore è vero, l'amore è vero, l'amore è vero, l'amore è vero, Alessandro ti porta ovunque sulla ruspa, sul camion, eh? Sì, sì, ho visto il foto. Ma gli hai lasciato lì pure l'intimo, eh? Come mai l'hai lasciato lì? Domanda di riserva, non ho capito il gioco. Ma sul camion gliele hai lasciate? Eh? Gliele hai lasciate sul camion? No, ce l'ha messa lui lì. Ah, ce l'ha messa lui. Me l'ha rubata in casa. Ah, è proprio amore, è proprio amore. No, una volta gli operai che erano venuti a giustare il lavandino, anche loro me l'avano rubata. Boh.